Buongiorno a tutti cari amici, vediamo oggi il matto in 6 mosse più bello di sempre. Qua puoi calcolare il nero da matto in 6 mosse. Sapresti trovare la soluzione? Se vuoi puoi mettere in pausa il video oppure vieni a vedere adesso, dopo l'introduzione, la partita dall'inizio fino a questa posizione dove sveleremo l'arcano. Questa è una partita giocata tra Alexander Shimanov e Vidit nel 2011 nel campionato del mondo giovanile che si giocò all'epoca a Chennai. Adesso Vidit ha 2750 punti ed è fortissimo e lo dimostrò in questa partita. Si giocò di 4, cavallo F6, C4 e 6, cavallo F3. Il bianco vuole evitare la difesa ninzo-indiana, il bianco ha paura di giocare cavallo C3, alfiere B4. Cavallo F3, D5, cavallo C3, alfiere B4. Alla fine l'alfiere arriva comunque in B4, questa apertura si chiama difesa Ragozin, che non è così rognosa come la ninzo-indiana. Il bianco adesso le varianti principali sono donna 4, alfiere G5, C per D5 seguita da alfiere G5 e 3 che traspone appunto in una variante della ninzo. Il bianco gioca un'ulteriore variante che è donna B3 che è considerata una delle opzioni più solide contro il Ragozin. A questo punto il nero gioca la linea principale che è C5. Adesso il bianco gioca una mossa che non mi piace, che obiettivamente non è la migliore. Il bianco gioca C per D5 con l'idea di creare un pedone isolato nello schieramento del nero, ma questa mossa non è granché perché apre l'alfiere del nero, il bianco è un po' lento, ha messo la donna in B3, potrà avere problemi di sviluppo, a volte il nero potrà addirittura sacrificare un pedone centrale per ottenere l'iniziativa. Meglio è D per C5, dopodiché c'è molta teoria, il nero può giocare sia con cavallo A6, sia con cavallo C6, e poi ok, ci sono linee teoriche molto lunghe. Ma ok, vediamo adesso C per D5, dopo C per D5 e per D5 il bianco ha catturato in C5. Il nero non ha fretta di recuperare il pedone in C5, gioca cavallo C6, così il pedone si potrà catturare in un secondo momento, si mantiene l'inchiodatura, volendo in alcuni casi si può giocare di 4. Il bianco gioca alfiere G5, il nero gioca alfiere 6 difendendo il pedone, il bianco arrocca a lungo. Ora l'idea di 4 non rappresenterebbe un grandissimo problema per il bianco perché può spostare la donna altrove. Il per C3 non è una minaccia perché anche il nero è inchiodato, quindi il nero continua a giocare mosse utili e completa lo sviluppo. Penso che il nero stia già un pochino meglio, più iniziativa, perché? Perché è molto probabile che il pedone in C5 cada e il re bianco arroccato lungo è più esposto del re nero arroccato corto. Il re nero è in perfetta sicurezza, mentre il re bianco è esposto lungo la colonna C aperta. Anche questa diagonale è aperta, e proprio questa diagonale, anche insieme alla colonna, risulteranno poi fatali. Sono linee fatali e serviranno per la combinazione di scacco matto in 6 mosse che vedremo alla fine della partita. Il bianco gioca alfiere per F6 eliminando il difensore del pedone in D5 e cattura tale pedone. Il nero dà scacco in H6 guadagnando un tempo. Il bianco para lo scacco sviluppandosi con E3 e il nero recupera il pedone in C5. A questo punto il bianco ha un pedone in più, però diciamo che la colonna C è aperta. Il bianco potrebbe provare a catturare un altro pedone, ma non glielo consiglierei perché il nero potrebbe giocare anche torre C8, torre B8, cioè gioco sulle colonne C e B, ci saranno già scoperte. La posizione bianca sarebbe estremamente pericolosa, troppo pericolosa probabilmente. Per questa ragione il bianco gioca donna B5, il nero gioca torre C8, iniziando a creare attacchi a raggi X. Ora prendere in C5 esporrebbe la donna a minacce. Per esempio su donna per C5 si potrebbe anche catturare il cavallo e dopo donna per D5 arriverebbe uno scacco di scoperta, non un attacco di scoperta con scacco, uno scacco di scoperta con attacco alla donna, che risulta in un attacco simultaneo,
mentre dopo torre per D5 il nero vincerebbe giocando cavallo E7, creando un'inchiodatura assoluta contro la donna bianca, e grazie a tale inchiodatura assoluta il nero guadagnerà materiale e vincerà la partita. Il bianco quindi non prende in C5, il re bianco fugge dalla colonna C, il nero gioca semplicemente B6 consolidando l'alfiere. Sei alla ricerca di una scacchiera in legno professionale? Vienici a trovare su mattoscacco.com, scoprirai le nostre scacchiere artigianali da torneo. Il bianco ha un pedone in più e quindi teoricamente dovrebbe stare meglio secondo qualcuno, anche secondo me il materiale è molto importante, il materiale non è un'opinione, però il nero ha troppi elementi posizionali e dinamici in suo favore, anzi il nero è preferibile. Perché il nero è preferibile? Innanzitutto la colonna C è aperta, questa diagonale di 1H7 è aperta, il re bianco potrebbe essere debole, il nero a tutti i pezzi attivi può minacciare di prendere in D5 e mettere il cavallo in B4. Il bianco è in ritardo di sviluppo, i suoi pezzi non partecipano al gioco. Diciamo che la posizione bianca in realtà è disastrata qua. Il bianco ha giocato cavallo C3, il nero ha messo il cavallo in B4 che è fortissimo. Questo cavallo è un mostro. Il cavallo controlla, fa pressione su A2, A2 non si può ancora catturare, ma c'è pressione contro tale pedone, c'è pressione contro le caselle C2, si controlla D3. Ora uno scacco lungo la diagonale potrebbe avere conseguenze catastrofiche per il primo giocatore. A volte si potrebbe giocare anche A6 dando fastidio alla donna bianca. Allora a questo punto il bianco ha giocato cavallo D4, ma dopo cavallo D4 vuole cambiare il forte alfiere in E6 eliminando la coppia degli alfieri nera, ma qua il nero gioca torre D8 creando pressione sulla colonna D. Notiamo che le torri del bianco non sono ancora collegate. Il nero ha ora innumerevoli minacce. Il bianco prova ad alleggerire la posizione cambiando in E6, il nero cambia in D1, cavallo per D1 e ora non è ancora tempo di catturare il cavallo. Si poteva catturare il cavallo, ma ancora più forte donna G6. Il bianco è costretto ad una mossa orribile. Il bianco è costretto a giocare alfiere D3. Perché il bianco è costretto a giocare alfiere D3, che è attaccato da cavallo e donna? Perché se il re bianco si fosse... Allora E4 avrebbe perso un pedone mantenendo invariato lo status quo a favore del nero. Re C1 avrebbe perso per donna C2 matto. Re A1 avrebbe perso per cavallo C2, re B1, cavallo A3, doppio scacco, scacco doppio. Essendo scacco con entrambi i pezzi, il bianco non può né catturare il cavallo né può interporre l'alfiere, perché parare lo scacco di uno di questi due pezzi farebbe rimanere la posizione con lo scacco dell'altro pezzo, e se il re si sposta ora in C1 segue donna C2 matto nuovamente. Su re A1 ora il cavallo, che in B4 non controllava la casa in B1, in A3 si la controlla e il nero da matto, con donna B1 vincendo la partita. Quindi dopo donna G6 il bianco ha giocato alfiere D3 e il nero ha catturato in D3. Era possibile catturare in E6, ma catturare questo alfiere è più interessante, e ovviamente il nero non vuole giocare donna per D3 perché si cambierebbero le donne, il bianco cambierebbe la donna in B5. Quindi cavallo per D3, le donne rimangono sulla scacchiera e ci sono innumerevoli minacce. Si minaccia il cavallo, si minaccia di dare scoperte tornando in B4, prendendo in F2, dando scacco e attaccando la torre. A questo punto il bianco ha giocato E4, il nero ha catturato tale pedone, il bianco ha giocato F3 attaccando la donna nera, il nero mantiene la donna su questa diagonale, non cattura ancora il cavallo, perché dopo donna per D3 il bianco sopravvive. Invece giocando donna G6 si mantengono le minacce lungo la grande diagonale. Non è la grande diagonale, ma è una diagonale grandissima. La grande diagonale per definizione è questa, ma la diagonale B1 H7 è devastante per il bianco. Il bianco qua non ha difese. Su cavallo F4 semplicemente si prende il cavallo con scacco, vincendo. Su re A1 minimo si gioca F per E6 vincendo. Il bianco gioca cavallo per C5, il cavallo vende cara la pelle ma il nero vince. Cavallo per C5,
scacco. A questo punto parare lo scacco implica la perdita della donna e della partita. Re C1 perde per il matto in una. Qual è il matto in una? Qua bisogna vederlo, perché sennò poi non si vede il matto in 6. Scacco di scoperta con matto e scacco doppio, cavallo B3. Cavallo B3, scacco doppio, non si può interporre, non si può catturare né il cavallo né la torre. Il cavallo controlla anche la casa di fuga di 2, la donna controlla B1. Game over. Il re bianco è catturato, non può nemmeno andare in D1 né in B2 perché tali caselle sono occupate da pezzi bianchi. Il bianco gioca re A1 e a questo punto si scatenano le forze del nero contro il re bianco, creando una combinazione di scacco matto travolgente, devastante. Allora, sei riuscito a trovarla prima? Se non sei riuscito, vediamola insieme. Allora, è che la torre vorrebbe entrare in C1, sarebbe matto del corridoio, e il nero vuole giocare lo sgombero della colonna C con un sacrificio, con tempo. Il nero gioca cavallo B3, 2 punti esclamativi. Cavallo B3 scacco, che è parabile, non è parabile muovendo il re perché c'è il pedone in A2, c'è la donna nera che controlla B1, e quindi il bianco deve catturare il cavallo. Allora, donna per B3 non muta la struttura pedonale del bianco, e quindi il bianco prende matto del corridoio e perde la partita. Dopo A per B3 non c'è più il matto del corridoio, ma ora la donna e la torre nera riescono a coordinarsi con conseguenze devastanti. Quindi cavallo B3, prima mossa del matto in 6 più spettacolare di sempre. Torre C1, seconda mossa. Re A2, donna B1, terza mossa. Re A3, donna 1. Ora la colonna A è controllata. Questa è la quarta mossa della combinazione di matto. Il bianco gioca re B4, adesso A5. A5 da matto e da quasi matto, perché il bianco non può muovere il re da nessuna parte, in realtà può immolare la propria donna in A5, che non serve a molto perché il nero cattura in A5 da scacco matto al re bianco in mezzo alla scacchiera. Una continuazione davvero spettacolare che proprio lascia intravedere, no, il futuro roseo di Vidit. Comunque una combinazione bellissima, un bel esempio dell'apertura Ragozin, che è una grandissima difesa contro uno di 4. Spero che la partita sia piaciuta e ci vediamo presto con altre partite modello commentate. Alla prossima!